Con la recita di questa preghiera si ottiene l'indulgenza parziale al fedele che la recita in via privata. L'indulgenza sarà invece plenaria se l'inno verrà recitato pubblicamente nell'ultimo giorno dell'anno. Nel nome del Padre, del Figlio, dello Spirito Santo. Amen. Noi ti lodiamo, Dio. Ti proclamiamo Signore. O Eterno Padre, tutta la terra ti adora. A te cantano gli angeli e tutte le potenze dei cieli. Santo, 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 il Signore Dio dell'universo. I cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Ti acclama il coro degli apostoli e la candida schiera dei martiri. Le voci dei profeti si uniscono nella tua lode. La Santa Chiesa proclama la tua gloria. Adora il tuo unico Figlio, lo Spirito Santo Paraclito. O Cristo, Re della Gloria, Eterno Figlio del Padre, tu nascesti dalla Vergine Madre per la salvezza dell'uomo. Vincitore della morte, hai aperto ai credenti il regno dei cieli. Tu siedi alla destra di Dio, nella gloria del Padre. Verrai a giudicare il mondo alla fine dei tempi. Soccorri i tuoi figli, Signore, che hai redento col tuo sangue prezioso. Accoglici nella tua gloria, nell'assemblea dei santi. Salva il tuo popolo, Signore. Guida e proteggi i tuoi figli. Ogni giorno ti benediciamo, lodiamo il tuo nome per sempre. Degnati oggi, Signore, di custodirci senza peccato. Sia sempre con noi la tua misericordia. In te abbiamo sperato. Pietà di noi, Signore, pietà di noi. Tu sei la nostra speranza. Non saremo confusi in eterno. E insieme a questo meraviglioso testo di lode, desidero pregare con voi un altro testo, tratto dagli scritti di Luisa Piccarreta. O vezzoso bambinello, come muore il vecchio anno senza più rinascere, così fa morire la nostra volontà, senza più farla rivivere. E per strenna del nuovo anno, dacci la tua volontà, come noi ti facciamo il dono e la strenna della nostra, per metterla come sgabello ai tuoi teneri piedini, affinché non abbia altra vita che solo la tua volontà. L'anima che mette termine alla sua volontà ritorna nel suo principio, da dove uscì, ed incomincia in lei la vita nuova, la vita di luce, la vita perenne della volontà divina. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. E per questa nuova vita, per questa vita di luce, chiediamo la benedizione del Signore che ci preceda, ci accompagni e ci segua affinché ogni cosa che facciamo porti il sigillo del suo Ti benedico. Io vi saluto e vi abbraccio, la vostra piccola matita del cuore.